Ben ritrovati gentili amici e amiche alla visione all'ascolto, appuntamento live dell'informazione su friuliTV.net. Dunque apriamo subito con le ultime notizie. Partiamo dalla Camera di Commercio, si tratta di un contributo in conto capitale a fondo perduto sulle spese sostenute e ritenute ammissibili per gli investimenti di cui si specifica all'articolo 6 del bando nella percentuale massima del 50%. Le imprese presentano domanda in bollo alla Camera di Commercio di Pordenone Udine, utilizzando, a pena di inammissibilità, la modulistica presente nell'apposita sezione del sito camerale entro il 24 gennaio prossimo, nella sezione in cui ci sono anche tutte le informazioni utili. Le domande vanno inviate solo con posta elettronica certificata e per imprese con sede destinataria dell'investimento nell'ex provincia di Udine, mentre per Pordenone va inviato a contributi.pn@pec.pnud.camcom.it. Comunque per tutte le informazioni potete visitare il sito camerale, ripetiamo, della Camera di Commercio di Pordenone Udine. Adesso ci trasferiamo a Monfalcone per importanti novità per quanto riguarda il canale Valentinis. Al via la prossima settimana la posa dei pali di fondazione per la creazione della platea che ospiterà la terrazza a mare sulla testata del canale Valentinis nei pressi del porticciolo Nazario Sauro. Il sindaco Anna Maria Cisinta ha voluto effettuare un sopralluogo sul canale, accompagnata dal presidente del Consorzio di Sviluppo Economico, il dottor Russo, il responsabile dei lavori, l'ingegnere Pocecco e i tecnici del comune. Contestualmente proseguono a ritmo serrato i lavori di dragaggio del canale, partiti a dicembre dopo l'autorizzazione della Capitaneria di Porto, che era attesa per settembre, tanto che ad oggi dei 9.000 metri cubi di materiale da dragare sul fondo del canale sono già stati dragati più di un terzo con un ritmo di circa 350 metri cubi al giorno. Al termine dei lavori il canale, che aveva una profondità media che comprometteva la navigabilità e l'ormeggio dei natanti a causa dell'accumulo di sedimi sul fondo, avrà finalmente una quota battimetrica di 2,5 metri sul livello medio mare, consentendo pertanto anche l'attracco della motonave turistica che oggi collega Grado e Trieste. E adesso andiamo proprio a Trieste per dire ultime novità. L'ex piscina terapeutica acquamarina in Sacchetta sarà completamente rifatta, migliorata e resa più funzionale e sicura. Lo ha confermato il primo cittadino Roberto Di Piazza e l'assessore ai lavori pubblici Elisa Lodi, che questa mattina con i responsabili tecnici del comune hanno svolto il primo sopralluogo all'interno e tra le macerie della struttura, dove era crollato il tetto e che è stata dissequestrata meno di un mese fa. Andiamo a chiudere con i numeri del Covid. Oggi in Friuli Venezia Giulia su 11.605 tamponi molecolari sono stati rilevati 1.769 nuovi contagi con una percentuale di positività del 15,24%. Sono inoltre 19.526 test rapidi antigenici realizzati, dai quali sono stati rilevati 2.815 casi, pari al 14,42%. Le persone ricoverate in terapia intensiva sono 44, mentre i pazienti ospedalizzati in altri reparti sono 369. Nella giornata odierna si registrano 12 decessi: una donna di San Canzian di Sonzo di 95 anni, un uomo di Brugnera di 93, una donna di Martignaco di 91, un uomo di Brugnera di 89 anni, una donna di Fiume Veneto di 88, un uomo di Udine di 84, un uomo di Cividale sempre di 84 anni e una donna stessa età di Trieste, una donna residente a Trieste di 83 anni, un uomo di Martignaco di 80, un uomo di Udine di 73 anni e un uomo di Sequals di 72. E con questa notizia chiudiamo qui questa edizione flash del pomeriggio. Grazie come sempre per la visione e l'ascolto e non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata. Le altre news sul nostro sito friulitv.net. Claudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Collio e Quay. Sono Claudia Azzano e vi aspetto con le mie specialità. Cosa aspettate? Claudin, food, wine, music e sei in pole position.